...santa! ...vai Andrea, vai! ...andrea, vai! ...andrea, non uscire, vai! ...3 60, Andrea! ...ha scimilato! ...1, 2! ...vai Andrea, vai! ...vai la stessa gamba! ...do più! ...do più! ...bascia! ...dia! ...bravo! ...bascia! ...dia la brava! Puttala fuori! Puttala fuori! E' da morire! Bravo Andrea! Vai Andrea! Alta Andrea! Vai Andrea vai che ce la fai! Secondo te Andrea non c'è la scuola? No no, papà... Quello che fa Gelli Si Sì Forza Andrea! Forza che ci sei! Dai Andrea! Vai ecco! Sì! ...la colazione rossa. Il prossimo incontro è il campo 1. Di Giorgio, quando la nottina, con la razza blu. Battini, sotto il nuo, con la razza rossa. Al fondo. Vai Andrea! Vai! Dai che sei grande! Ehi! Sì! Sì, Andrea! Vistano fuori! Al prossimo incontro è il campo 6. Andrea non uscire, dai Andrea, vai Andrea, vai Andrea, vai, torta Andrea, no, spingi, spingi, vai Andrea, torta, torta, doppio, doppio, doppio colà, tre spinta, tre spinta, tre spinta, tre spinta, tre, spinta, あ! A seguire... 8, 20... A seguire! A seguire! L'acqua rossa! La città! Andrea! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.